Ok, Crazy Chic al trucco! Scegli Butterfly Set per un look davvero star e crea ogni volta il tuo make-up perfetto! Scopri la specchiera dei trucchi e illumina la tua bellezza con un tocco glamour! Prova con le tue amiche la magia di Nail Art Studio per unghie sempre alla moda e uno stile unico e originale! Di The Chic, Crazy Chic! Crazy Chic è solo clementoni! Crazy Chic!